Ora che colpa abbiamo noi se vediamo più di voi, più di voi, più di voi. Oh, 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 saliamo e carichiamo, riai, riai. Oh, saliamo e carichiamo, riai. Oh, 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 oh. Anche se di notte perde il rubiletto, cerca sul fulgone scendo tutto l'aletto, il truppe è paura a mea, il truppe è paura a mea, facciamo il soccorso, anticipando il meglio, un giorno non fa dura, il giorno non ho vissuto, il truppe è paura a mea, il truppe è paura a mea. Anche se l'acqua avanza, non la piante vuole, apriamo Super Mario il volto al nostro cuore, il truppe è paura a mea, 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 apriamo Super Mario il retosso, a la vicenda. Li ciao immaginati! hi Elena! Au palac Cartango! A la vicenda del Pasстро, a la vicenda del Pas Sempre! Grazie.